Brendizia Lè! Aè il famoni! Fugato! Toglione! Un po' di merda! Ma con i muerti di mamma! Un po' di merda! Putana! Alla lombare! Alla lombare! E ci lo zumpare la cavi! Alla lombare! Turnuti! Alla lombare! Un po' di merda! Mio li buttiamo! Guardate un po' di merda! Merda! Siede! E merda nel serenone! Merda! Siede! E' merda nessun rete! Merda! Siede! E' merda nessun rete! Merda! Siede! Conigli! E' cino zupar biacove! Ale ale ale! E' cino zupar biacove! Ale ale ale! E' cino zupar biacove! Ale ale! Cino zupar biacove! Baciverde! Orle... Buongiorno buongiorno le tehnse! E' merdaintelli! Grazie a tutti! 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 a tutti!